Raffaella Verdesca Vulti di carta Storie di donne del Salento che fu Albatros Roma 2012 Da L'amore sacro e l'amore profano Le foglie degli alberi tremolavano dietro a una leggera brezza e nel crepuscolo si diffondeva una sinfonia fatta di antenne di grilli e ululati di cane. Dolce era l'imbrunire in campagna e lo svanire del sole tingeva il cielo di rosso e regalava alla terra profumi intensi di rose e basilico. A quell'ora la pissa era accovacciata sull'erba a ispirare la vita che aveva perso. Mentre le stelle iniziavano a rubare la scena gli occhi estatici di pissa avevano cominciato a frugarci dentro per scovare i ricordi più belli quelli più brillanti. Non era infelice di questo era certa E alla vecchia domanda di Donna Laura ora avrebbe saputo cosa rispondere Qualcosa la so fare Rendere felici gli uomini Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti